No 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 Ok appena startato Ok puro PvP su Elsworld Eh beh Notare che Andre in teoria è quello più avvantaggiato perchè è quello livello più alto Senti È anche già la classe più pipe E' quello di livello più basso Troll Eh beh io parto con davanti cosa Notare che io mostro le mutande all'inizio partita Come al solito non dici ma con chi siamo Ma siamo sempre quelli di sempre Ha giunto i snake Snake e Anthony l'inutile Hai merda Da cross cioè Davide Giocano uno scanno Io riscanno tutti Quando mi serve una Una skill non ce l'ho mai Beh inizio partita E beh Lanciamo ora se ingannaranno Schiavamo le mosse di Andro che ormai è prevedibile E beh è catena per il fuoco che non ho visto eh Sì Sì lo smettiamo di stuprarci tutti in un angolino PAPAMMM Ma non volevo usare questa Vabbè ti hai ancora rotto il cazzo però Dai Noi beh No merda Non hai preso nessuno eh No no ho preso qualcuno Oh raga ABBA A sto punto andate a fare in culo eh Noohohoho. Yeah Sono vivo Sono vivo Mirato Raggiù c'è un Sì va beh Devo prenderlo lo prenderlo e vai È locato questo Ah ti sei bianco l'impasto sicuro io invece che palle ste palle riscaldi e se la parte se la metterò tutti quanti col perchè io buongiorno è il mio coso principale per questo fatto era il mio coso principale il mio avversario principale in un attimo a prima pasta ma so per quella si fare war minchia cambia un po' e lo spara neanche però se mi fotti le kill pure ciao voglio tutti a un lato che è sto casino che io sono per terra minchia meno male che mi fotti sentite un po' mi hai fatto male avete rotto sinceramente coglioni quella tecnica non fa niente no questa, questa volevo usare ah si è fatta molto sbagliato che cazzo mi ha fatto ma un basta che cazzo è lo strumento che mi sta colpendo qua dietro tu vorrei potermi alzare uh questo fa malissimo no è quell'altro, quello più grosso andrà che fa male meccatevi qua tutti quanti ahia mi ha fatto male pura sengani prima che muoio e perdo tutto il mana PEM addio ah ho vinto suka sei ucciso ma vaffanculo broia pvp finito il secondo snake primo Anthony la merda davide ancora peggio alla prossima vai va vai va